Musica Ragazzi, benvenuti alla festa di primavera. Iniziamo con il botto. Sì! Musica Complimenti, hai organizzato davvero una bella festa. Abbiamo organizzato una bella festa. Lo sapete che da solo non posso fare niente. È vero, c'è un sacco di gente, sarà un successo. Dai su, divertiamoci. Andiamo ragazzi, muoviamoci. La festa è cominciata senza di noi. Ma come? Nessuno te l'ha detto. Le dive si fanno attendere. Giusto. Allora abbiamo il tempo per farci una risatina veloce. Oddio, anche lei è la festa. Anche le bull ci fanno la torse. Venite. Ciao ragazze, anche tu qui. Sono stata invitata. E chi sarebbe questa folle che ha deciso di rovinare la festa? Ragazze, guardatela con un vestito. Proprio un bel vestitino. Guardala, è come una sfigata. Sembra una balena. Dai, lasciatela stare. Tanto muo inizia a piangere. Ma povera Maria addolorata, non facciamola piangere. Se no, va a dirlo alla professoressa e ci fa mettere la nota. Tanto non lo andrà mai a dire alla professoressa. Non vedi che ha paura. Guarda come trema. Dacci a noi i soldi, tanto a te non servono. Ci andiamo a prendere noi da bere. Giusta affermazione. Vabbè, ragazze, andiamo. Voglio beccare l'organizzatore di questa festa. È davvero carino. Ciao Maria addolorata. Grazie lo stesso. È il pensiero che conto. Eccolo, il mio organizzatore preferito. L'ho trovato. Ciao. Stai aspettando qualcuno? Si. La mia ragazza. Ciao. Ciao. Ciao ragazze. Grazie.